... Ora dà l'ultimo minuto Ora dà l'ultimo minuto Io guardo, non sempre Pronti a mirare? Pronti per la mirata? Ce l'hai il miss Miro, vediamo Aspetta Ok, hai il comandito Certo Via Abatto, molla piotto Non la piazza Non la piazza Non la piazza Molla piotto C'è l'ultimo minuto Sì Basta Cazza piotto Veloce, veloce Cazza piotto E' una piazza Ora andiamo a lecce a spira Cazzo la racca Tantano 40 secondi Spiacciate bene in giro Basta bene in giro Basta Basta bene in giro Ehi, non puoi poggiare Albertino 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 Basta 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 Grazie a tutti. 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 Stiamo perdendo. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Yeah. Yeah. Grazie a tutti. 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 a tutti. a tutti. a tutti. Grazie a tutti.